Buongiorno a tutti, mi chiamo Valentina Canuti e sono ricercatrice presso il Dipartimento d'Agri dell'Università di Firenze. Nel laboratorio dove faccio ricerca mi occupo principalmente di studi enologici e siamo dotati di una serie di strumentazioni analitiche destinate appunto all'analisi delle uve e dei vini e nello specifico anche per lo studio del colore dei vini. Proprio per questo ultimo tipo di analisi, già da molti anni utilizziamo la metodica delle coordinate tricromatiche CIELAB perché ci fornisce delle informazioni oggettive sulla colorazione anche percepibile del colore dei vini. Questo tipo di misura noi lo effettuiamo con uno spettrofotometro UV visibile da banco, dotato anche in più al normale strumento di una sfera integrata e di un software aggiuntivo appositamente ideato per il calcolo delle coordinate CIELAB. Nello specifico però questa strumentazione è nata per poter effettuare anche altre tipologie di analisi e soprattutto su una molteplicità di differenti matrici oltre al vino, quindi dare un ampio spettro poi di utilizzo. Per questo motivo è più complesso il suo utilizzo e necessita anche di un maggiore training poi dell'operatore e conoscenze anche nell'andare poi a settare i parametri giusti e nel caso in questione proprio per fare le misure del colore del vino con cui poi si possono calcolare poi le coordinate CIELAB. Questo tipo di parametro appunto è ancora poco conosciuto e utilizzato nel mondo della produzione del vino, probabilmente anche perché fino ad oggi la strumentazione necessaria per la loro misura non era né economica né portatile o di facile utilizzo. Sono infatti utilizzati molto di più gli indici classici del colore, però hanno la limitazione di derivare dalla misura di sole tre lunghezze d'onda, le classiche 420, 520, 620, a differenza delle coordinate tricromatiche che misurano gli assorbimenti del vino in un range di lunghezza d'onda generalmente da 400 a 700 nanometri e quindi tutto il visibile. Quindi grazie a questi strumenti oggi, come ad esempio lo Smart Analysis, quest'ultimo inconveniente è superato perché le misure possono essere agilmente effettuate anche direttamente in cantina con una poca manualità, diciamo, dell'operatore che si deve a questo punto limitare solo a limpidire il vino eventualmente e scegliere poi il cammino ottico della cuvetta per l'analisi. L'utilizzo che se ne fa poi dei dati ottenuti è quello di avere dei valori che ci permettono di descrivere il colore del vino e di confrontarlo con quello di un altro. Questo quando leggiamo poi il campione otteniamo i dati delle tre coordinate, la croma, la tonalità, ma anche poi possiamo calcolare, lo strumento lo calcola in automatico, il delta E che deriva appunto da queste tre coordinate e questo ci permette di confrontare dei vini tra di loro e di avere anche un dato oggettivo che ci dice se quel vino, cioè quel colore che noi vediamo, è percepito effettivamente diverso poi da un vino all'altro. Dall'occhio umano, appunto. Noi utilizziamo questo tipo di misura per differenti scopi, quindi ad esempio se dobbiamo fare studi di vini ottenuti da uve con diversi trattamenti in vigneto, vedere se ci sono differenze, oppure di alcuni trattamenti differenti che effettuiamo durante il processo enologico o altri scopi. Recentemente l'abbiamo anche utilizzato con gli studenti direttamente in cantina per un'esercitazione proprio ora durante la vendemmia in cui si andava a flottare un mosto di uve bianche e confrontare poi lo stesso mosto invece trattato in un modo diverso, ad esempio con una chiarifica statica, quindi effettuare misure direttamente lì in cantina. Credo che in un futuro, probabilmente nemmeno troppo lontano, grazie appunto anche a sistemi semplificati molto come questo, alla fine questo tipo di analisi e di rappresentazione dei dati possa in qualche modo diffondersi molto di più nel settore enologico come lo sono appunto gli attuali indici del colore e dare anche delle informazioni aggiuntive poi agli operatori.